Con Mascara Art Design è possibile donare alle ciglia uno straordinario volume dall'effetto panoramico per avere ciglia belle come un'opera d'arte. Per valorizzare ulteriormente lo sguardo scopriamo insieme come abbinarlo tra diversi look. Per ingrandire lo sguardo è sufficiente estendere la matita professionale nera lungo la rima palpebrale superiore in modo da dare intensità. Poi la sfumo accuratamente con l'apposita spugnetta in modo da allungare il taglio dell'occhio. Applico ora il Mascara Art Design partendo dalle radici delle ciglia con movimenti a zigzagli Il particolare design dello scovolo è un piccolo gioiello high tech creato appositamente per modellare rapidamente le ciglia ed allungarle verso l'esterno. Inoltre questa particolare struttura facilita la stesura anche sulle ciglia inferiori e su quelle più corte ed interne all'occhio. Docile e flessibili le ciglia appaiono folte ma ben separate per tutto il giorno. Inoltre la formula arricchita con estratti antietà e cere naturali le protegge e le mantiene giovani forti ed elastiche. Per intensificare lo sguardo applico la matita professionale nera lungo tutto l'occhio facendo attenzione a riempire bene gli spazi fra le ciglia. definisco poi la linea ripassando la matita e inspessendo la piacere per un effetto davvero felino. A presto! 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 lo smokey eyes dovrà semplicemente disegnare una linea intensa lungo la rima delle ciglia superiori per poi sfumarla con cura. Come ultimo tocco ripetere la sequenza lungo la rima inferiore avendo cura di stendere la matita anche lungo la rima interna.